Oh, belli chicchi, grazie del supporto e grazie ad essere imboccati in live, vi ringrazio per tutto il supporto che è stato da pure qua su Twitch Oh, a Ronaldo Yu, vi è vedere questo, ha, c'è la voce uguala mia, oh, pazzesco, mi fai imitazioni perfette, oh Oggi parleremo di quanto Ronaldo è uno scardina cagni Oh, psst, regà, non ditelo a nessuno, tenetevelo per voi, eh Ho creato un canale sulla piattaforma viola Se volete vedere altri contenuti di FIFA, la furia di Zlatan o semplicemente vi volete fare una chiacchierata con me Iscrivetevi subito Il link è in descrizione Shhh, non lo dite a nessuno Oh, belli chicchi, benvenuti in questa nuova puntata della Weekend League Goat Vi chiedo subito di lasciare un like Adesso banda ai cianci che vi presenta la squadra Allora, Alisson porta Para tutto E se dice pure che è fuori dal campo, purga pure Noi c'abbiamo la coppia centrale brasiliana, Juan Jesus e Diego Carlos che si sono upgradati a 86 A destra Danilo, a sinistra Mendy Come al solito Raul Chiamato anche, che cavolo ho sbloccato a fa, ancora no ho capito Quel cucciolo del giocatore decantè, De Jong Rashford, Giacomino Vardi e poi l'onnipotente Messi Che cosa hai detto? E dai, oh, stavo a scherzare, tranquillo, Zlatan, tranquillo E iniziamo subito Ma che è una squadra dei cinofili? C'hanno San Bernardo Silva e cane pure c'ha Oh, e dai, regà Due partite e fa Moro 3 e poi se fermiamo Oh, vai, mazza come gioca, magari Barcellona Raul Oh, ma come funziona? Più tofferno e più segni Ma non è che tanto, tanto c'hai la mamma che fa la... Oh, oddio Golden One Jesus Su calcio d'angolo e poi è morto Golden One Jesus Su calcio d'angolo e poi è morto Oh, c'ho ornetto presentimento che sto collo lo pagherò molto caro Mazza come corre, oh Questo non è Rashford, è Rashfiat Panda Oh, no Oh, difendi Oh, ma c'ho la difesa che è una prateria Ma che c'ha? Bonnie Chiappatelo Oh, no Chiudilo E vabbè, allora fa come te pare Eh, ho capito È ancora migliato perché continuo a giocare sto gioco Vai Rashford Pucalo Vai No E calla E calla E come te sbagli Ma che fa One Jesus? Ma gli ha dato due pacche sulla spalla e gli ha detto Oh, va a segnare, tranquillo Oh Devi difendere Ecco Ma che fa i muscoli? Ah, lasciati a casa C'hai due braccia che sembrano tumicato Dai, non ti mordiamo Vai, regà Dai, oh Sta squadra è abbastanza abbordabile Fammi uscire le lacrime da orecchie Eccolo Bello Oh, che movimento Giacomino Giacomino Vai Giacomino Un, due, tre Stai là Lo sai che si dice Stai là E no, stella Oh Sta cosa mi ha bloccato in fase a me Ecco perché sono rimasto un metro e cinquanta Vai che questi sono cotti in padella Buttaci questi guantini Va Oh Quella non la piavi manco se piavi la scala Oh Mua Grazie Zlatan Sei sempre presente nel mio cuore Oh Non è nata a fare la spesa One Jesus Oh Mi sa che devo cambiare difesa C'ho sto presentimento Attenzione Raul Oh Ti voglio bene Raul Scusami se ti ho offeso Guarda come me ne sono nato Ma che so Le ho messi Vai Vai Giacomino Purgalo Giacomino No Ancora Tira Sì Oh Riga Chiamate chi l'ha visto Non trovo più la difesa mia Oh Oh Chiudilo Oh Meno male Almeno uno E niente E niente E vabbè Devi segnare per forza Va bene Lo accetto Basta che mu dici Ma fate il full Ma fate il full Agantè ma che fai No Vabbè Ecco Un altro Un altro pollo Oh Questo me ammazzo io Finisce a mani in faccia sta partita Non mi piace sto comportamento Oh Pazzesco Ho vinto un contrasto E che è successo Oh Vai Giacomino E andiamo Dai Mazza però Offo Fai sempre la stessa esultanza Ma cambia Un po' di fantasia Oh Oh Jesus Oh Si è svegliato Bravo Spaccagli le caviglie Che c'è far volo C'è fa sto scemo Oh Ma perché I giocatori Mi pesano 200 kg Non si muovano Oh Vabbè Devo per forza piagni Oggi Devo per forza piagni Io voglio giocare A Nintendogs No a sto gioco Beh Ma come ti chiamano Il signor contrasto Vai Guarda come coro Guarda come coro Dove sei nato E Eccolo Eccolo Frate Passatemi sta palla Go Purgo E' l'ar Novantesimo Leo Mi stesso Messi Grazie Zlatan Come al solito Ovviamente Grazie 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 Dai Andiamo a farsi Supplementari Va Quando ci arrivi Lanciaci i guantini Va Pensavo fosse finita Ma invece no Non è finita Qua mi serve Diventare super saianni Oh Ma quanto corono questi Oh E' il centotrentesimo Si vabbè Ciao Oh No No Ma come ricore Io Io volevo giocare A Kukimama Oggi No Sto gioco Maledetto Mamma Ma ha detto Che non giocarci Che mi fa nervosi Troppo Dai Allison Che la pari Vai Dai Che la pari Si Te pare Che la pari Eh Te pare Che la pari Mi sa Che è finita Ho messo Zaniolone Vai Zaniol Dammi la forza Si Si ragazzi Vai Zaniol Per pallone Calù Bucalù No Dai Ancora Gli la potemo Fara Dai Vai Si Leo No Dai Mi è rimasto Bellissimo Cerchiamo Cerchiamo di non Prendere Gol Ma che sto Buco No L'ho detto Adesso Che faccio Quinto 111 E quando Questo Ma Mi fate il pollo Ma Mi fate il pollo A me Mi piace il pollo Vai Ultimi minuti Ci credo Ragazzi Vai ragazzi Che ci credo Guarda che scambi Bellissimo Non ci credo Non ci credo più Bello Rashford Vai Calù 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 È l'ultimo Secondo Dagli Ragazzi Che calù Che calù Che calù Eh Mo' che vuoi fare Bollo Attacca da sto Bollo Tiè Alison C'hai riflessi Dei miei nonna Mentre dormi Vagli mani Bravo Grande Alison Sì Grande Alison Non ti pare troppo angolata Sta palla Vai Rashford Grande Vai Alison Parana Devo pensare tutto io L'ultimo rigore Tocca a me Olè E adesso Vorrei un po' di silenzio Ragazzi Silenzio in campo Ma Che nonna Stai presando il chiuolo E belli chicchi Spero che questo video Vi sia piaciuto Lasciate un botto De like E consigliatemi Qua sotto Nei commenti Chi vorreste nella prossima Weekend League Ovviamente i crediti Non so tantissimi Quindi cercate dei capi Oppure Se volete che lascio Messi E che cambio altri giocatori Della squadra Comunque scrivete nei commenti Quello che ne pensate Vi ricordo che in descrizione Trovate tutti i link Per seguirmo Ovunque Condividete questo video Con i vostri amici Su Whatsapp Facebook Instagram Dove pare Basta che lo fate Schioppare Un abbraccio Dal vostro Momo Ddcp E come al solito Se vediamo presto Belli chicchi Ciao a tutti Buongiorno